troppe volte vorrei dirti no, e poi ti vedo e tanta forza non ce l'ho. Il mio cuore si ribella a te, ma il mio corpo no. Le mani tue strumenti su di me, che dirigi da maestro esperto quale sei, e vieni a casa mia quando vuoi, nelle notti più che mai, dormi qui, te ne vai, sono sempre fatti tuoi, tanto sai che quassù male che ti vada avrai, tutta me se ti andrà per una notte. Tuttavia sorge spontanea. Chi è e da dove viene questo popolo? Il testo storico che io ho consultato parla di una presenza zingara nel Val di Noto, e precisamente nel territorio di Palazzolo, e precisamente ancora nel palazzo di Palazzolo di un certo barone Andrea Alagona, dove viveva stanziale uno zingaro lo zingaro Ferrarius. Questo chiaramente ci fa pensare che esisteva nel circondario di Noto la presenza di zingari stanziali legati ad un tempo che è circa 400 fa. Per quanto riguarda l'origine dei camminanti, di questa comunità presente nel tessuto socio-culturale della mia città, Le origini storiche, cioè di una loro presenza nel territorio di Noto, sono legate agli anni 20. Questo io le ho desunto da alcune testimonianze dei camminanti stessi, nonché di alcune testimonianze di cittadini che hanno comunicato con loro intorno agli anni 40. Secondo lei si tratta di zingari che si sono sicilianizzati o si tratta di siciliani che sono diventati nomadi? Dal punto di vista strettamente linguistico, che è il campo in cui è possibile ricercare e ritrovare una identità, diciamo così, etnica di queste popolazioni, François Devaux de Folétier, che è uno studioso del popolo zingaro, ha notato che negli zingari, diciamo così, dell'Italia meridionale non esistono delle parole né di origine slava né tantomeno di origine tedesca. Questo quindi fa pensare che probabilmente gli zingari presenti nel tessuto socioculturale dell'Italia meridionale siano direttamente provenienti dalla Grecia. È gente strana. Prima si odia e poi si ama, cambia idea improvvisamente, prima la verità, poi mentirà lui senza serietà. Segue il mondo ciecamente.
testa cammina in quel pozzo di piscio e cemento, a quel campo strappato dal vento, a forza di essere vento. Porto il nome di tutti i battesimi, ogni nome è il sigillo di un lascia passare, per un guado, una terra, una nuvola, un canto, un diamante nascosto nel pane, per un solo dolcissimo umore del sangue, per la stessa ragione del viaggio, viaggiare. Il cuore rallenta e la testa cammina in un buio di giostre in disuso, qualche rom si è fermato italiano come un rame a imbrunire su un muro. Saper leggere il libro del mondo con parole cangianti e nessuna scrittura, nei sentieri costretti in un palmo di mano, i segreti che fanno paura, finché un uomo ti incontra e non si riconosce, e ogni terra si accende e si arrende la pace. I figli cadevano dal calendario, Jugoslavia, Polonia, Ungheria, i soldati prendevano tutti e tutti buttavano via. E poi Mirka a San Giorgio di Maggio, tra le fiamme dei fiori, a ridere e a bere, e un sollievo di lacrime a invadere gli occhi, e dagli occhi cadere. Ora alzatevi, spose bambine, che è venuto il tempo di andare con le vene celesti nei polsi. Anche oggi si va a caritare, e se questo vuol dire rubare questo filo di pane tra miseria e fortuna, allo specchio di questa campina, ai miei occhi limpidi come un addio, lo può dire soltanto chi sa di raccogliere in bocca il punto di vista di Dio. Thank you.
Amore altissimo, ti cerco, amore altissimo, ti cerco, ma son ben certa che se ti incontrassi del tutto perderei la mia umanità. Così non mi stanco di cercarti nel povero che di nulla è schiavo, nella sapienza che dà la sofferenza, nell'altro che è il mio paragone, nella semplicità di un tenero fanciullo. Effimero. Effimero è pure anche l'amor. Palpita di intensi attimi fugaci, di lievi baci, caduchi come leggiadria di fior, che vive appena un giorno, una stagione. Incontro. Ci incontrammo, e la magia dell'incontro fece scoccare sui nostri volti d'amore una scintilla che illuminò la nostra vita buia. Poi ci lasciammo, cercavamo il sole che non esiste, e svanito il sogno non rimase che il disincanto. Ricordi. Flutti di spuma sull'arenile deserto s'accavallano come pensieri sulla spiaggia della memoria. Ti incontrai. Ti incontrai e la magia del nostro incontro mi disvelò la mia e la tua diversità. Subito ti amai, solo per amore. S'ama così, per sempre, per l'eternità. Esseri. Ci incontrammo su di una strada buia. Sorrise, sorrisi. Avevamo trovato la luce. Poi ci lasciammo. Cercavamo il sole che non esiste. Mi ritrovò, lo ritrovai. Ci guardammo e non eravamo gli stessi. Avevamo offuscato la luce, distrutto due atomi. Donna. Nella fulgida luce mi guardi e non mi vedi. Brillo del riverbero del sole e non mi vedi. Nella notte mi ritrovi. Siamo noi due, un uomo e una donna. Amore. L'amore è un venticello lieve e intrigante, insistente, carezzevole, inebriante, armonioso e canterino. Ti prende, ti lascia, ti prende, solleva e deprime il tuo amore, innalza e abbassa il tuo cuore, lo culla, ti culla, ti culla. Sole. Il sole ama la terra fino a bruciarla d'amore. La pioggia ha le sue viscere in onda come pianto liberatorio. E il tempo inesorabilmente passa col ciclo incessante delle stagioni. Un canto. Vinticello iattaluoro, come l'unna rilumare iugulano, un canto cuortere lontano, un cielo isi l'arma mia, e a mare, torna, ritorna. Solo. L'innamorato ha una visione diversa del mondo. Egli è solo perché gli altri sono un rumore assordante. Ama il silenzio e lo sente nel volo di un gabbiano, nel calice di un fiore che si schiude alla notte, nell'oblio dolce di due labbra che si uniscono in un tenero bacio. Egli è solo perché nel silenzio percepisce il sospiro della donna sua che palpita d'amore, come stella in una notte di mezz'estate, come fiore dal profumo inebriante. Pianto. Vetri opachi di gocce di pioggia che scende, ed in onda la terra riarsa nel sole morente. Pensieri. Con la cadenza infinita di un'onda sulla riva si accavallano i miei pensieri, ora gioiosi come onde spumeggianti, ora grevi come onde di risacca. Trovano sempre un approdo, una ragione nella memoria che è la vita mia. L'amore. Un incontro, uno sguardo, due parole, t'amo. Dio mio, se t'ancongiasse a dinuccione nitia pirisse, ti cerco, Dio mio, sera e mattina, do povero e l'afflitto, do sciano e picciriggio, e cada ciovo sempre, ogni giorno ci danno. Yeah.
pensavo